La classifica recita per ultimo posto, ciò che consola è che il campionato è ancora lungo e che una manciata di punti separano la squadra di mister Di Gaetano dalla zona salvezza. Sono sette i turni che non regalano vittorio al Paceco, che eccetto la gara con l'ultima della classe, Isola Caporizzuto ha comunque giocato le sue partite. Un incassare facile nella prima parte della gara è la reazione che si rivela insufficiente a ribaltare la situazione e la costante delle ultime gare. La prova di domenica contro il Gela non si è distaccata tanto da questo mood. Il rossargento, con in attacco la coppia Terranova-Giannusa senza Terlizzi, fermo per un problema al ginocchio, tengono botta nel primo tempo. Dopo essere passati in svantaggio al ventesimo con Buonanno, trovano il pareggio quattro minuti dopo, grazie alla rete dal dischetto di Terranova per un atterramento in area di Giannusa. A riposo sull'1-1 i ragazzi di Di Gaetano subiscono all'ottavo del secondo tempo il vantaggio del Gela con Campanaro e la terza rete al ventiquattresimo ancora con Buonanno. Ci prova il Paceco, insiste e crea. Terranova trova anche la doppietta dallo sviluppo di un calcio d'angolo per il 2-3. Animi che si surriscaldano, entrambi gli allenatori vengono allontanati dalle rispettive panchine con Moi e Virgilio espulsi. Prossimo impegno per il Paceco, domenica 19 novembre in Campania contro il Gelbison. Decima giornata in eccellenza, il Marsala pareggia 0-0 in casa con Licata ma mantiene il primo posto in classifica a 23 punti. Battuta d'arresto per il Dattilo, terzo in classifica a due punti dalla prima che perdendo in casa del Canicattì 6-1 rinuncia ad un'occasione importante per rosicchiare punti. Il Mazzara vince col Casteldaccia 3-2 e si porta a quota 17. Sconfitta invece per l'Alba Alcamo per 4-2 col Profavara. In promozione il Salemi che ha battuto il Ribera 2-1 ed il Castellammare Calcio 94, forte del suo 3-2 e danni del Cinque Torri, sono secondi in classifica alle spalle del Partinica Audace. Per il Campobello netta vittoria per 3-0 con l'Altofonte, il Città di Castellammare perde in casa col Castel Termini per 1-0.